Ospitato negli spazi dello Stadio Euganeo di Padova, il Comitato Regionale Veneto rappresenta il punto di riferimento politico ed organizzativo della Federazione Italiana Pallavolo Regionale. La sede ospita una confortevole sala consiglio, una sala di riunioni per aggiornamenti, conferenze e riunioni dei vari settori tecnici e gli uffici, sempre a disposizione dei tesserati. Abbiamo incontrato il presidente regionale veneto Adriano Bilato, al quale abbiamo posto alcune domande sull'andamento della pallavolo veneta. Da quando sono entrato in carica 10 anni fa ho trovato un Veneto che era sì in salute ma non scoppiava certamente di salute. Avevamo un po' di calo sul settore maschile e in quel tempo, se vogliamo dare già un po' di numeri per far capire cosa avevo trovato, c'erano circa 27.000-28.000 tesserati e correvamo a di pari passo assieme all'Emilia Romagna. Lavorando in una certa maniera, soprattutto puntando sui settori giovanili, che è stato un po' il fiore all'occhiello del Comitato Regionale Veneto in questi ultimi anni, oggi possiamo dire che abbiamo tolto il coperchio al Veneto e, come dicevo prima, è scoppiata adesso finalmente la salute e siamo arrivati oggi a superare i 42.400 tesserati, quindi con un balzo veramente incredibile. Questa mole di tesserati porta veramente una grandissima quantità di squadre che partecipano ai vari campionati. Nella stagione 2009-2010 abbiamo tranquillamente superato le 2100 squadre dalla 1 all'Under 13, senza contare l'Under 12 che fanno attività di pallavolo nel Veneto, senza contare che abbiamo aumentato anche tantissimo i settori tecnici, allenatori e arbitri e possiamo fregiarci, credo l'unica in Italia, se i dati non sbagliano, della diciamo stelletta perché abbiamo 10 arbitri in Serie A. Abbiamo avuto tempi migliori non tanti anni fa, che nel Veneto c'erano fra maschile e femminile ben 9 squadre fra la 1 e la 2, 9 squadre di Serie A. Adesso diciamo ci attestiamo con 2 squadre in A1 come Sisley e Verona, Treviso e Verona, e da quest'anno Padova, la squadra padovana, quindi avremo il prossimo anno 3 squadre, Sisley permettendo 3 squadre in A1. Anche nel femminile abbiamo avuto certamente tempi migliori, adesso quest'anno abbiamo avuto Conegliano che si è anche ben comportato in A1 e Verona in A2 che purtroppo non è stata praticamente fortunata, però è una società che adesso ha fatto una collaborazione con un'altra importante società di B1 e credo che potranno tranquillamente ritornare a rivivere i fasti che Verona merita anche nel settore femminile. Vorrei non parlarne, però mi rendo conto che oggi Treviso è una delle grandissime società che soprattutto è stata grande non solo per la squadra seniores, ma è stata grande perché ha lavorato nei settori giovanili in maniera incredibile. Credo che sia la società numero 1 in Italia, non me ne vogliono le altre regioni, però posso dire tranquillamente che per come ha lavorato in questi anni, per tutti gli scudetti che ha vinto, ma soprattutto per i giocatori che sono usciti da questa società, credo che quello che mi dispiace proprio di perdere, e mi auguro che magari questo non succeda fino all'ultimo, proveremo a vedere se ci sono delle possibilità affinché la Sisley, questa società famosissima, possa continuare
a mantenere, e ripeto, a mantenere soprattutto i settori giovanili. È logico che sappiamo che i settori giovanili possono esistere e di buon livello se c'è certamente una squadra di vertice che possa dare anche quella voglia e quella garanzia ai ragazzi che magari arrivano dalle giovanili e possano certamente giocare ad alti livelli. A livello di Serie B il Veneto, ecco, ne abbiamo tantissime, che forse qualche volta bisognerebbe che le società magari facessero più collaborazioni, perché ormai potremmo fare un girone sia maschile sia femminile per conto nostro. È logico che su 15-16 squadre che noi abbiamo fra il maschile in B2 e il femminile in B2, logico che dobbiamo dividerci in 2 gironi, però già in un girone noi ne abbiamo sempre attorno alle 10 squadre. E quindi è un movimento che comunque da noi sta continuando alla grande, e mi auguro, ecco, logico che dopo, quando ci sono tante squadre, ci sono anche qualche retrocessione, c'è qualche retrocessione in più logicamente. Qualche anno fa, d'accordo con i comitati provinciali, tutti i comitati provinciali del Veneto, con cui si è creato veramente un rapporto proprio di squadra com'è il nostro sport, siamo riusciti a entrare nel mondo scolastico in tutte le 7 province. Ci siamo buttati a lavorare tantissimo nel settore mini volley e oggi veramente posso dire che i numeri ci stanno dando ragione. Anche nel mondo del beach ultimamente, come Veneto, ci siamo messi di impegno e abbiamo cominciato veramente a lavorare non soltanto dal lato di campionati regionali beach, ma soprattutto in questi ultimi 2 anni abbiamo spostato il tiro. Abbiamo cominciato anche a fare, come facciamo per l'indoor, delle selezioni beach. Questo ci ha già portato un risultato immediatamente incredibile, perché l'anno scorso al trofeo delle regioni Under 18 i nostri ragazzi del Veneto hanno proprio vinto il campionato italiano. Abbiamo preso due dei migliori allenatori che potevamo avere nel territorio veneto, un Alessandro Rigo che ha vinto 3 titoli italiani a suo tempo, e la Parenzan, che è lo stesso, praticamente è una campionessa italiana nel beach, e questi con grande passione stanno portando avanti veramente il nostro movimento beach, seguito anche adesso dalle società che hanno capito l'importanza del beach per mantenere praticamente tutto l'anno i ragazzi in attività. Chiudo la parentesi beach dicendo che dopo abbiamo la nostra ormai tradizionale puntata di fine anno, di fine stagione, che del beach, con la finale nazionale maschile di Jesolo, che da tanti anni prima, quando era RCS, veniva fatta a Jesolo. Noi abbiamo voluto, come Comitato Regionale Veneto, continuare questa tradizione, e già l'anno scorso e anche quest'anno, a fine 21-22 agosto, ci sarà la finale maschile sempre a Jesolo del campionato italiano beach.